Questo collegamento con la grande facilità e impegno che ha avuto Gaber nel parlare dell'uomo, del mettere al centro la quotidianità nei rapporti umani e sentimentali dell'uomo facendoli diventare, ingigantendoli fino a diventare per l'appunto politici, per farli diventare per l'appunto storici di tutti, è un collegamento gigantesco fra me e Giorgio Gaber. Il polpaccio nella mia vita non è determinante. Ne posso benissimo fare a meno. Quando mi è caduto non me ne sono nemmeno accorto. Perdi i pezzi ma non è per colpa mia Se una cosa non la usi non funziona Ma che vuoto se un ginocchio ti va via Che tristezza se una scella ti abbandona Che rimpianto per quel femore stupendo Ero lì che lo cercavo moggio moggio Poi dal treno ho perso un braccio salutando Mi dispiace che c'avevo l'oroloso Buongiorno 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 Buongiorno